Grazie a tutti Ho un pacco regalo per i fratelli John! Sì! Bene! Un pacco per noi! Toscana! Toscana? Toscana? Non l'abbiamo visto! Auguri! Buone feste! No! Auguri! Ah no, non l'ho visto! Auguri di buone feste! Ho visto Toscana? No! Auguri! Avete visto Toscana? No! No! Auguri! Avete visto Toscana? Auguri! Sì! Non l'abbiamo visto! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale a tutti! Hai mai visto Toscana? No Toscanello! Mi dispiace! Comunque a te e a tutti voi tanti auguri! Ha visto Toscano? No, auguri Avete mica visto mio fratello Toscano? No, e tanti auguri da Elia, Sara, Euro e Camilla Avete visto mio fratello Toscano? No Gli auguri vanno in onda tutti i giorni, tante volte, e sono auguri davvero speciali Tanti auguri buone feste a tutti Avete mica visto mio fratello Toscano? Toscano? No, anzi, tanti auguri a tutti Prendi una tessina No, vuoi che ti guarda con le carte? Vai Eccolo qui, è tra i parti Tanti auguri a tutti Avete visto Toscano? No No Auguri Grandioso 2009 Avete visto Toscano? No E per le feste, seguite i nostri programmi Auguri a tutti Avete visto Toscano? No, però potrebbe essere su Comunque, tanti auguri a tutti e buon anno Avete visto Toscano? No, non l'ho visto nemmeno io Comunque, tanti auguri a tutti di buon Natale e felice anno in no Avete visto Toscano? È sordone Avete visto Toscano? Non ho capito, cosa hai detto? Avete visto Toscano? Ah, no, non l'ho visto Toscano, comunque tanti auguri a tutti Come è sordo, tè E mi ha visto il mio fratato Toscano? No, non c'è vista da questi paesi Tanti auguri a tutti E un buon 2009 Ha mica visto il mio fratato Toscano? Da qui non è passato Mai tutta la macchina Oh, auguri a tutti Anche da parte mia, buon Natale e buon 2009 a tutti Avete mica visto Toscano? No, non l'ho visto per niente Comunque auguri da parte mia e di lei Avete mica visto Toscano? La macchina Grazie a Dio no Auguri a tutti Auguri Auguri a tutti Avete mica visto mio fratato Toscano? No, comunque auguri Già, auguri Tanti auguri Tanti auguri Auguri Avete mica visto Toscano? No, non c'è Auguri a tutti Auguri Un Natale sereno a tutti E un 2009 Che si tinga con i colori dell'elite Quelli della pace Buone feste Tanti auguri A tutti i nostri amici Di Telegram Ducato Auguri L'ultima scarsa Ma questa Devo lasciare al mio fratato Sennò Gli lascio un Qui Non c'è Gli lascio Nemmeno voi avete visto Toscana? No No Comunque auguri Auguri eh Toscana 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 Ciao Dismi Ci hanno portato un cesto Un bel pacco regalo per noi? Si Ma come? C'è solo un saporello Eh Basta pensare Toscano Hai ragione Toscano Lo divideremo in due Da bravi fratelli Buonissimo Auguri Auguri Big Vibe Esten Ester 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 Grazie a tutti